Pronti? 1, 2, 3. Subito buono il segnale con Bimbo di Mille che cerca di sfilare dall'esterno e va in breve a condurre. Si porta in testa nei confronti di America di Risaia. Più indietro Wetraffel, al largo c'è Bliss del Circeo. Vediamo intanto primi 200 in Numero 16-1 con 4, Bliss del Circeo, squalificato. qualifica però per Bliss del Circeo e continua a condurre il Bimbo di Mille nei confronti di America di Risaia, mantiene un paio di lunghezze, in terza posizione sempre il numero 2 Wetraffel, poi avanzano all'esterno Vien Rose, Vaciglia. Tanto i primi 400 in 31,9 e 600 che se ne vanno in 48,1. Tanto c'è la progressione in terza ruota di Bamako dei Greppi. Bamako avanza con decisione dopo meno di un giro e si porta in poche battute su Bimbo di Mille. Lo agguanta dopo 800 metri. Bimbo di Mille in vantaggio, in seconda posizione America di Risaia, all'esterno è rimasta Vien Rose che comunque non progredisce, mentre Bamako dei Greppi va ad attaccare Bimbo di Mille quando siamo all'altezza del chilometro. 1,19 per i primi 1000 metri di gara, si affronta il passaggio davanti alle tribune con Bamako su Bimbo di Mille, alla corda rimane America di Risaia, poi Wetraffel, più indietro c'è la progressione anche di Argentina Lux, quando siamo a un giro esatto dalla conclusione viene avanti anche Tancredi Sartor che supera Vien Rose in calo, intanto parziale ora in 14,5 davanti alle tribune, 700 alla conclusione, insiste Bamako dei Greppi su Bimbo di Mille che replica fin qui, 600 scarsi al palo ora con Bamako che dà un nuovo attacco a Bimbo di Mille, più indietro c'è Argentina Lux che si impegna seguita da Tancredi Sartor. Bamako dei Greppi non riesce però a sopravanzare Bimbo di Mille che con l'arrivo della curva rientra l'avversario. Si fa luce invece con gran progressione Tancredi Sartor che scatta in terza ruota. Tancredi Sartor ha le energie più fresche e le mette in campo per sopravanzare i due contendenti e avvantaggiarsi all'ingresso in retta d'arrivo. Bimbo di Mille cerca ancora di difendersi ma è passato ormai Tancredi Sartor e nel finale si allunga per staccare e vincere facile. Finisce molto bene anche Wetraffel che fa su il secondo posto. Bamako è ancora terzo davanti a Bimbo di Mille. 1,17,5 da prendere ovviamente dallo Stato e quindi da tarare con un 29,9 a chiudere che vale meno per chi vince, vale a dire Tancredi Sartor con una decisa Michela Rossi in sediolo. Marco Basile al training per il signor Nunzio Nappo, viene a vincere a buona quota Tancredi Sartor, 7 a quota fissa, si poteva giocare. E Tancredi Sartor 2 su 2 per Michela Rossi con questo cavallo che l'aveva presentato all'ultima uscita vincendo un'altra corsa analoga da dietro. Oggi vince veramente con facilità. Rivediamo le ultime battute. Il buon secondo posto per Wetraffel che finisce a bomba, mentre per il terzo è ancora Bamako dei Greppi che riesce a piegare infine Bimbo di Mille.